ciao a tutti secondo appuntamento per dal peggiore al migliore e non viceversa sono sempre in vacanza la postazione mi è piaciuta talmente tanto che ho deciso di fare più video da qui finché posso finché sono qui niente quindi questa è la discografia dei pantera dal peggiore al migliore cominciamo metto all'ultimo posto lo vedete qui seppur in schermo abbastanza piccolo reinventing the steel volevano reinventare il metallo non ci sono riusciti completamente questo è l'ultimo album quando i rapporti della band fra i componenti della band non erano idilliaci filan selmo è stato clinicamente morto per qualche secondo per una trentina di secondi per overdose insomma la band non era al massimo e il risultato si è visto con questa copertina tra l'altro di una bruttezza rara proprio pixelata brutta proprio ci sono delle canzoni buone dei singoli hellbound revolution is my name qualche pezzo buono qui e lì c'è però la qualità degli album dei pantera solita non è non la troviamo in questo reinventing the steel che per questo sta all'ultimo posto la discografia dei pantera purtroppo è breve quindi in bassissima posizione troviamo un gran bell'album come the great side of tranquille che con un inizio che mi ricorderò sempre momento in cui quando si acquistavano i dischi a scatola chiuse tempi non c'era internet non c'era niente quindi metto il cd chissà come sarà questo cd partito questa a finanziarmi che gridava come uno sesso un disco con una registrazione molto particolare con un sacco di atmosfere anche diverse rispetto agli altri dischi tanta carne a fuoco tanta rabbia come sempre tanti belli assoli insomma un gran bel disco che sta in questa posizione solo perché è per colpa degli altri tre che vedremo adesso ah la copertina è bella questa qui sta a terzo posto far beyond driven è un disco che devo essere sincero mi ha conquistato dopo tanto tempo l'ho sempre trovato troppo pesante e monolitico ma ci sono due tre chicche che mi hanno veramente appassionato solo col tempo quindi nonostante lo trovi ancora un po troppo monolitico rispetto agli altri che hanno un po più di varietà è un grandissimo album ci sono canzoni come slaughtered che è stupenda è un altro pezzo che prima ignoravo che poi è diventata forse la mia preferita del disco che è shading skin a parte tutti i singoli becoming five minutes alone insomma un altro gran bel disco dalla copertina insomma pantera per le copertine non ci hanno mai arseccato tanto secondo me tra l'altro questa è la seconda edizione la prima edizione era una cosa veramente di uno scenità non ve la posso fare vedere se no mi censuro nel video infatti poi è stata censurata per uno scenità e non ve la descrivo neanche perché mi censuro nel video solo per la descrizione della copertina comunque gran bel disco Fabio and Riven il mio secondo preferito della band è una sorta di debut che poi non è un debut perché avevano fatto altri dischi Metal Magic adesso non ricordo neanche i titoli dischi che comunque loro rinnegano se tu ti chiedi qual è il vostro primo disco no ma questi qua non li conosciamo no non siamo noi rinnegano fino alla morte questi dischi quindi considero pure io il debut Cowboys from Hell dalla copertina che sembra bella però se la guardate bene è agghiacciante perché c'è questo scenario da non lo so saloon slash pub con loro che sembra proprio appiccicati e filanzelmo che vola o salta dal bancone dal bancone non si capisce per il resto niente i pantera con questo induriscono particolarmente il loro sound qui c'è un filanzelmo con ancora delle note provenienti dal periodo glam quindi in qualche nota alta ricorderete Sematary Gates o la stessa Cowboys from Hell che ha qualche picco verso l'alto che poi perderà per l'uso insomma su stile di vita non proprio esemplare e anche per l'uso della voce non proprio esemplare dal vivo insomma si è rovinato clamorosamente ma un gran bel disco che li fece conoscere a tutto il mondo e forse con la loro canzone preferita la mia canzone preferita almeno che Sematary Gates se con Cowboys from Hell sono fatti conoscere in tutto il mondo il salto definitivo lo hanno fatto con Vulgar Display of Power ricordo a quei tempi che c'era sempre Walk la mettevano costantemente costantemente rotazione su MTV all'inizio la ignoravo poi ho detto aspetta sentiamo questa canzone niente canzone stupenda è un album che forse uno dei miei preferiti in assoluto del genere sicuramente ma un album quasi perfetto quasi tutti i pezzi sono clamorosamente belli i primi 6-7 si ascoltano uno dietro l'altro che è un piacere dei capolavori niente sono sicuro che se siete qui conoscete il disco insomma non ho bisogno di spiegarlo molto se non dire che è un capolavoro riff pazzeschi suono pazzesco ancora meglio di Cowboys from Hell se è possibile produzione pazzesca niente un album proprio da incorniciare da mettere uno di quei capolavori insomma che vale una carriera copertina c'è un concept di fondo no questo è un vero cazzotto tirato a qualcuno insomma è iconica non so se è fatta particolarmente bene però almeno meglio forse meglio di altre questa è la mia breve carrellata sulla discografia dei Pantera dal peggiore al migliore non ci sono tanti dischi quindi forse non ci sarà polemica il primo episodio fu dei Dream Theater ovviamente nessuno era d'accordo con nessuno perché la discografia è molto ampia e molto varia penso che per questa classifica grossomodo questo è il sentimento generale ma potrebbe anche non esserlo quindi fatemi sapere le vostre impressioni commentate mettete un like se il video vi è piaciuto insomma parliamo di musica come sempre questo è tutto ciao a tutti alla prossima ciao